Le loro morti non saranno vane. Dalle ceneri delle fiamme di Di Ravello, Medici potrà rinascere come la Fenice. Il mondo libero gioisce con voi. Brindate alla vittoria, gente di Medici, perché oggi la guerra è finita! Rico, per Dima, per tutta Medici. Di Ravello è ancora là fuori. Dobbiamo trovarlo ed eliminarlo. Ehi! Perché non state festeggiando? Molta brava gente è morta, Annika. Ci hanno informato che un avanzato elicottero militare si è allontanato dalla torre prima che crollasse. Dov'è ora? Le mie fonti mi dicono che è volato nel vulcano e nessuno l'ha visto tornare. Non possiamo lasciarlo fuggire. Siamo con te, Rico. Andiamo a prenderlo, Rico, per Dima. Vediamoci al vulcano, ma attento. Di Ravello non si arrenderà facilmente. Stiamo venendo a prenderti, bastardo. Vai verso il vulcano, Rico. Ci vediamo lì. Allora, Rico, stavo pensando, cosa hai in mente di fare quando la rivoluzione sarà finita e avremo la libertà e tutto il resto. Non lo so, io non ci ho mai pensato. È tempo di iniziare a farlo, fratello. Ok. E cosa farai tu? Stavo pensando di buttarmi in affari, sai? Tipo fare un franchise dei miei garage, diventare un rappresentante. Che ne pensi? Davvero? Sì, sì. Ehi, vuoi diventare mio socio? Frigo e l'altro. Venditori delle auto migliori. Le nostre auto sono rivoluzionarie. I nostri prezzi sono assolutamente folli. Voi ragazzi volete scherzare? Ah, sì, sì, sì. Non ascoltarla, Rico. Dobbiamo farlo. Ok, vedremo. No, no, no. Partiremo in piccolo. Prima di tutto dovrei andare a stare da nonna come quando non eravamo piccoli. E poi, nel tempo libero, potremmo finire quella macchina. Vedremo, Mario. Quando Tiravello non ci sarà più, prima di tutto mi farò una bevuta. Su una spiaggia tra noi, la dasu. Rilassati pure, fratello. Ma dopo sarà il momento di Frigo e l'altro alla conquista del mondo. L'elicottero di Tiravello ha una blindatura al Bavarium. Sembrerebbe. Gli scudi al Bavarium non mi fermeranno. Così, fratello. Prendilo a calci. Lì dentro, Rico. Verrà lui. Siamo tutti con te, Rico. Vieni, scende. Siamo tutti con te. Tirano giù, Rico. Quella mi serve di una tarappata. Lo scudo è abbassato, Rico! Sì, continua così, Rico! È finita questa festa! Il tempo dei giochi è finito! Brucia all'inforno! Ora, Rico! Non sopra bimberai! Prendi la tua giochi! Non sopra bimberai! Lo scudo è abbassato, Rico! Tu non puoi distruggermi, Rico Rodriguez! Io sono Sebastiano di Ravello! Io non brucio! Io non muoio! Tu lurido bastardo! Ponendo fini al mio rito, hai lasciato una nazione nel caos! Medici cadrà senza di me! Bene, ma sappi questo. È stato il tuo Tom Sheldon a combinare gli accordi che mi hanno portato al potere e che ti hanno reso orfano. Io ho deluso la mia nazione. Io ho deluso me stesso. Ho permesso a questi bastardi imperialisti occidentali di corrompere medici troppo a lungo. e questo è ciò che ho ottenuto. E questo è ciò che ho ottenuto. Se il mio regno ha iniziato nelle fiamme, Rico Rodriguez, allora finirà nelle fiamme. A presto. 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 A presto.